Non c'è regalo di Natale più bello per la comunità di Spoltore, soprattutto dei fedeli. Oggi in Prefettura Pescara è stato presentato infatti il progetto e consegnati i lavori per il restauro della chiesa simbolo di San Panfilo fuori le mura. Dopo alcuni crolli di cinque anni fa, la struttura dal valore storico e intimo sta per tornare a nuova luce e potrà essere riconsegnata ai fedeli nel 2024. In una sala gremita in Prefettura il Prefetto Ferdani e tutti gli altri esponenti delle istituzioni, ma anche studenti, hanno assistito alla proiezione del progetto. Il FEC, che è il Fondo Edifici Culti del Ministero dell'Interno, prevede proprio di valorizzare e preservare questo patrimonio storico ineguagliabile nel nostro paese. La Prefettura che è vicina al territorio. Assolutamente, perché questo è uno degli interventi, però gli interventi riguarderanno anche altre nove chiese, quindi in altri comuni della provincia, e quindi ci sarà una grande opera di rigenerazione. Il progetto di restauro della chiesa di San Panfilo, fuori le mura, spoltore, è stato finanziato con fondi del PNRR, il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, ed è curato dal provveditorato interregionale per le opere pubbliche. Il direttore dei lavori, Fabio Armillotta. Allora, gli interventi previsti sono interventi di consolidamento e restauro, che sono finalizzati a ridare l'agibilità all'edificio. Sicuramente entro il 2024 la chiesa sarà nuovamente aperta al pubblico. Una giornata storica, dicono il sindaco di spoltore Chiara Trulli e il parroco della chiesa del Santo Patrono, Don Gino. Sembra proprio un dono natalizio. Per noi veramente è un momento di grande attesa, perché questo inizio dei lavori che oggi verrà annunciato, veramente noi lo aspettavamo da tantissimo. La riapertura di quelle porte per spoltore significherà veramente la riscoperta di un gioiello prezioso del nostro patrimonio culturale. Quindi consentire a noi che siamo a spoltore di utilizzarla nella preghiera e a quanti vengono a spoltore a visitarla perché è un piccolo motivo di vanto.